A retrato non ce n'è play, imitato da Notorious e anche Nilan de Tour. Via la macchina. C'è lotta per il comando con Nicodemo e Natif che poi galoppa. Freeway per l'allievo di Nicolino Merola che è impiegata e al comando. Tredici e mezzo il lancio, il cinque subito a tabellone e così viene via subito Nicorix, freeway con un po' di spesa per Morgan Di Nardo che dopo quattrocento in ventinove e mezzo è al comando. E così Nicorix, Nicodemo o poi Neville Merola precedere il quattro di Nisaki. Si va dopo seicento metri di gara in quarantacinque e una virgola. Cerca di graduare ora Nicorix e il suo interprete, non ce n'è play, prende la via del largo e si trascina Nilan de Tour. Completamento del mezzo miglio. Mezzo miglio nell'ordine dell'uno a un e mezzo. E cavalli che affrontano il penultimo rettilineo con Nicorix che allunga ma non ce n'è play, insiste. E va deciso, appariglia il leader, sta già passando, sedici e quattro il chilometro, galoppa e si elimina Nicorix. Prende vantaggio l'allievo di VP. Allunga e si distende. Tre diciannove, uno trenta e tre, tre quarti di miglio. Poi Neville Mel, poi il due di Nicodemo, il quattro di Nisaki. Cavali al completamente della curva finale. Non ce n'è play che allunga e prende vantaggio. Ma viene via Nicodemo. Di dentro trova il barco Nairobi Bit. Nairobi Bit cerca lo spazio. I cavalli sono in zona a traguardo. E sul traguardo Nicodemo.